Ma? Oh, che è un po' di questi? Non fa. Vabbè, posso che le più le dame non di facci. E pregando la Madonna di Loretio? Ah, io non puoi guardare quella lì. Ma che sia? Ma io sono questo? Tu sei la donna. Tu sei la parte di te. Questa non puoi dipendere. Ah no, sei tu che mi prendi? Eeeh... Mico, tu sei quello di destra Ma che secondante, eh? Aspetta un attimo Mamma mia... Venga... Mi vedi? Ma il colpo segreto del drago masciente! Ma il colpo della rana! Ma che cosa che c'è fatto? Ma che cosa che c'è fatto? Sì, questa è la sbadilata di cultura Ma è come la samba la box Vedi che è come la samba Sì, questo è il ballerino del mattone Ma è il ballerino da calma Ballerino da calma Ma ti stai pure rialzando? Ma penso a te Sono nel gioco perchè lì mi sembra che stai tirando gli ultimi C'è un pochino dei ninja che tira le stellette perchè per me gli portava meglio Tu devi guardare Tu devi guardare questa pelle Oh! E' taroccatto quel cinese! E' quello vuoi! E' quello vuoi! Un di là è così! Un di là è così Non lo farò solo ... Come vuoi? Un premio... Mi è! Ma misera guarda Aspetta quelle... le belle Non lo sapevi Mi ha letto Ale da Luca Ma la mia madre? Non mi capisco Ma una lente per me che c'è Vedi me la lente qua Ma che c'è Valentino qua qua? DJ Nick Sei Valentino Va fortino però Oh, non vanno, non vanno E' bussitto Guarda che ne ho la cosa che devi chiederlo Cioè, com'è?